Dunque, io volevo giusto chiederti se, visto che hai anche protagonizzato il film, se avete la storia è nata dall'incontro con questi personaggi così veri, dato che è un film così aderente alla realtà, alle situazioni reali, no? A questo sguardo documentario. Per cui mi chiedevo, avete incontrato prima questi personaggi e poi vi è interessata la storia, cioè il sviluppo? Sí, sí, pero hablo en castellano mejor. Voy poco a poco a ver si. Sí, al principio aparecieron de hecho, antes que los personajes apareció este sitio donde están todos ellos, que es un sitio que nosotros conocíamos, tiene una historia muy particular porque es un lugar cerca de Barcelona que en su momento, bueno, fue expropiado porque había un gran proyecto inmobiliario que al final no llegó a hacerse. Y entonces tiene una historia muy extraña ese sitio y es un sitio donde han ido a parar gente muy diversa y nos interesaba mucho ese lugar. Entonces fuimos ahí, hicimos como Neus estuvo mucho tiempo haciendo un trabajo casi etnográfico ahí, muy fascinada por el lugar, y ahí encontró a esos personajes. Y entonces a partir de ahí nosotros empezamos a hacer una primera versión del guión ya basada en las vidas de esta gente que habíamos conocido. Ancora prima dei personaggi in realtà c'è stato quel luogo, un luogo che ci interessava molto, diciamo, perché era un luogo molto particolare che aveva avuto una storia particolare, strana, nel senso che era stato oggetto di espropri, perché c'erano dei progetti immobiliari che avrebbero dovuto essere sviluppati sul luogo, poi questi progetti immobiliari sono andati a finire nel nulla, non se ne è fatto niente. E quello che abbiamo fatto, ci interessava il luogo ancora prima di incontrare quindi i personaggi, queste persone strane, insomma, di diverso tipo che abitavano in questo luogo, siamo andati proprio sul luogo quasi svolgendo un lavoro quasi di ricerca etnografica, proprio per appropriarci, diciamo così, non fisicamente, ma insomma di questo luogo, ed è stato lì che, sulla base di questo luogo così interessante per noi, che abbiamo incominciato a sviluppare la prima stesura della sceneggiatura e poi abbiamo incominciato anche ad avere rapporti con queste interessanti persone che abitavano in questo luogo. Maria è straordinaria, no? Ecco, lei è uno dei personaggi che avete incontrato lì e mi chiedevo, siccome Neus spesso parla del film, la regista parla del film come di un western, volevo sapere dov'è la frontiera e se il cowboy di questo western è Maria in qualche modo. Sí, él es dura como un cowboy un poco. Ella, María, la conocimos porque era familiar de una persona de ahí que nos ayudaba mucho en conocer el espacio. Enseguida Neus desarrolló con ella una relación de amor, ¿no? Y muy, muy intensa. Y entonces, bueno, la verdad es que al principio de la película no sabíamos que María iba a terminar en la residencia de ancianos. Ella vivía en su casa y sí. Entonces, muy poco antes de empezar el rodaje tuvo un problema de salud muy grande y tuvo que ingresar ahí. Entonces esto cambió todo y intensificó aún más esta relación, ¿no? Porque estaba claro que era un momento muy, bueno, estaba realmente al final de su vida ella, ¿no? Entonces la intensidad de esta relación fue muy grande. Yo creo que esto se ve en la película y para ella también fue una cosa muy, muy fuerte para María. Durante la parte final del rodaje, ella nos decía todo el rato, daros prisa, porque yo estoy casi esperando a que termine la película. Y es lo que sucedió cuando terminamos el montaje de la película, 2 semanas después María murió. Entonces realmente esta relación era muy intensa y creo que esto es lo que hace también que en la película se vea muy intensa. Sì, Maria è vero, è dura, è forte, è dura, è una persona che sa lottare proprio come un vero e proprio cowboy. E sì, Maria è uno di questi personaggi, l'abbiamo incontrato sul luogo per il tramite di un'altra persona, nel senso che era conoscente, familiare, di famiglia di una delle persone che ci hanno permesso, ci hanno supportato tanto, aiutato tanto nel nostro lavoro di conoscenza di quel luogo. E Neus, cioè, si è sviluppato subito un rapporto molto forte con Maria,
proprio per via di questo personaggio incredibile, quasi un rapporto di affetto profondo, di amore, e un rapporto molto forte. E quando abbiamo iniziato, e ovviamente non sapevamo, quando abbiamo incominciato a girare, quando abbiamo cominciato a lavorare al film, non sapevamo chiaramente che sarebbe andata a finire in un ricovero per anziani, perché lei viveva a casa sua, aveva le sue cose, però proprio mentre giravamo, insomma, è successo che ha avuto un grosso problema di salute e l'hanno dovuta portare in casa di cura per anziani, e questo ha cambiato naturalmente l'approccio anche dal punto di vista della sceneggiatura, ma il rapporto tra Neus e Maria era così forte, così intenso, che ha rafforzato, ha intensificato ancora di più quello che era l'esperienza cinematografica, che si vede anche nel film. Ed è stato anche, diciamo, molto intenso questo rapporto, nel senso che ci siamo resi conto che Maria stava avvicinandosi alla fine della propria vita, e lei stessa ci diceva: veloci, fate in fretta, perché come per dire, io a me non rimane molto tempo da vivere. E quando 2 settimane dopo il termine del montaggio del film, Maria è morta. Por lo que decías del western, yo creo que María simboliza muy bien, quizás el personaje que simboliza de una forma más clara esta doble identidad, ¿no? De ser muy dura, puede ser incluso agresiva a veces, y al mismo tiempo muy dulce y muy cariñosa, ¿no? Y es algo que todos los personajes son un poco así, ¿no? Y ella quizás es la que lo expresa de una manera más explícita. E con riferimento a quello che dicevamo del western e del cowboy, del personaggio di Maria, diciamo che Maria è quella che incarna e esprime più chiaramente diciamo la doppia personalità che è rappresentata in fondo da tutti i personaggi, tutte queste persone che abbiamo incontrato che sono nel film, cioè una persona che da un lato è molto dura, molto forte, aggressiva, e dall'altro lato nel contempo è estremamente tenera, delicata, gentile come tutti. Lei però è quella che lo esprime più chiaramente. Avevate qualche domanda? Volevo chiedere il significato del titolo. Significato del titolo. Al principio, la plaga que habéis visto en las plantas tenía un papel mucho más central en la trama. Después, como pasaron muchas cosas y fue cambiando un poco el guión, tuvo un papel un poco menos importante, pero igualmente sí creíamos que tenía un valor metafórico de la situación en la que están todos los personajes. Sí, un poco está la situación de que todos ellos se enfrentan a un problema importante, que de alguna forma su vida está un poco en riesgo de alguna forma, y no depende solo de ellos mismos, o ellos tienen relativamente pocos medios para hacer frente a esta dificultad, ¿no? Y entonces están en una situación a ver un poco cómo se resuelve su destino, ¿no? Y nos parecía que la idea que de alguna forma connota, la plaga, pues va en esta dirección, ¿no? También era un título que la gente lo recordava, y bueno, esto nos iba bien. Sì, oltre ad essere un titolo molto, diciamo, forte, la piaga è una peste, nel senso dal punto di vista agronomico, okay. Oltre ad essere un titolo piuttosto forte che la gente poteva rimanere impresso nella mente della gente, e questo è un bene, naturalmente all'inizio questa peste, piaga, insomma, mosca bianca, questa situazione doveva avere, e il problema, diciamo, che si crea doveva avere un ruolo molto più centrale. Poi con tutto il contorno è stato messo, è diventato, diciamo, meno importante, però, diciamo, molto emblematico e forse anche metaforico perché rappresenta quello che in realtà è la vita di queste persone che si trovano, e l'approccio, no? Nel momento di incertezza, nel momento di queste persone che si trovano tutti ad avere problemi con la propria vita, a dover affrontare l'incertezza, a cose che non vanno, cioè a non sapere come risolvere determinate difficoltà, e avere un momento appunto di incertezza, e quindi di non sapere come affrontare, e magari di stare a aspettare e vedere come vanno le cose, se si risolvono da sole. Pero igualmente hubo un momento que realmente nos planteamos si era un buen título, porque
mucha gente pensaba que era una película de ciencia ficción, de los extraterrestres destruían la Tierra y todo esto, y ahí dudamos un poco, pero al final decidimos quedarnos con la paz. Diciamo che c'è stato un momento in cui abbiamo dubitato se volevamo tenere, ci siamo chiesti se tenere effettivamente questo titolo, perché se avevamo l'impressione che le persone pensassero, avrebbero potuto pensare che il titolo facesse riferimento a un film, non so, di fantascienza con degli extraterrestri che venivano, distruggevano la Terra o cose del genere, però alla fine abbiamo deciso che il titolo era rappresentativo. Non sono di attori, no habían estado nunca en una película, fue su primera experiencia en el cine para todos. Assolutamente non avevano mai partecipato ad alcun film, in precedenza è stata per tutti la loro prima esperienza cinematografica come attori. Maria è veramente bravissima, perché Maria non si accorge, cioè è come se non recita e non tiene conto della macchina da presa. Creo que María lo hace mejor que muchos actores, ¿no? Y de hecho Raúl tiene un amigo que es actor aficionado y ha hecho varios cortos y así, y siempre ha querido trabajar en el cine, pero nunca ha llegado a ser profesional. Y de hecho, y de repente Raúl, su amigo, que nunca tenía ningún interés en el cine, hizo esta película y se fue a Berlín y todo, y su amigo lo quería matar. No, devo dire che Maria, posso dire, è stata molto brava, è stata bravissima, molto più brava di tanti attori, attrici insomma, che possono essere in giro. E c'è un aneddoto, nel senso che Raúl, il personaggio del coltivatore, che non aveva mai pensato, avuto nessun interesse al cinema, non aveva mai pensato di diventare attore, ha un amico che in realtà invece è attore, sempre aveva recitato in corti e cose del genere, e che voleva ammazzare Raúl perché insomma questo che aveva fatto conti, che voleva diventare attore, si trovava davanti a un suo amico che non ci aveva mai pensato, che mai sulla faccia della terra gli sarebbe venuto in mente di fare l'attore, guarda tu, diventa il protagonista di un lungometraggio. Bene. Ah, ecco, c'è una storia spagnolo, spagnolo, non ho capito. È in spagnolo e non in catalano. El film, bueno, hay una mezcla de lenguas. Se habla más o menos catalán y castellano, se habla más o menos en la misma proporción. Y después la otra tercera parte es moldavo, ruso y ilocano, que es lo que hablan las mujeres filipinas. Pero nosotros digamos que no había una opción premeditada de cuál iba a ser la lengua prioritaria, sino que filmamos realmente en las lenguas que realmente en estas situaciones ellos hablan, ¿no? Y al final salió este equilibrio, pero fue una cosa totalmente accidental, digamos. Nosotros nos limitamos a registrar tal como la gente habla realmente. Quello che abbiamo fatto in realtà non avevamo un piano di nessuno, non avevamo programmato nessun particolare lingua in cui il film dovesse essere girato. Quello che abbiamo fatto, ci siamo limitati semplicemente a riprendere le persone che parlavano nella loro lingua di riferimento, nel senso che catalano e castigliano, diciamo lo spagnolo in generale, sono equilibrati quanto a frequenza, e poi si tratta di un miscuglio insomma di lingue che appartengono a queste persone che le parlano, perché queste sono le loro nazionalità, le loro lingue, quindi il catalano, castigliano, poi abbiamo il resto che il moldavo e il russo, e poi la lingua della ragazza filippina. Quindi non avevamo nessuna idea preconcetta o nessuna premeditazione, e questo è stato il risultato, semplicemente le lingue di appartenenza di ciascuno di essi. Benissimo, grazie. Grazie.